La verità è con me la cagarella, che in quanto dei miei libidi e te scappa, ai tempo fia d'eserra la chiappa e torce dei tre mapperi de' della. Così, se la bocca non s'attappa, la santa verità sbrodovarella, tesce fuori da sete alle budella, fussito puro, un frate della trama. Perché s'attasta zitti o di una miffa, ogni cuore porta su le cose vere, a tempo è l'uomo da griffosa e griffa, le bocche nostre, Dio, le vo' sincere, e l'ommini gli mettono la biffa? No, sempre verità, sempre il dovere! L'anno che c'è su Cristo, impasto al mondo, che per impastarlo già, c'era la pasta, per vero, forse fa, grosso il ritorno, all'uso di un cocombero, di tasta, e c'è un sole, una luna, un mappamondo, delle stelle poi, di una catastra. Come tornai nella madonna dell'alto, con quel pizzi che rollo della scesta, al mio tempo è comandato a rastorto, al cimiterio tuo che c'è la festa, per guardare quelli schertri, che mi s'accorto di una gran cosa, e sta gran cosa è questa, che l'ommorivo come l'avo morto, alla testa di morto, in della testa, e ho scoperto che sì che belli o brutti o principi o assagli o buonsignori, sta testa, che ti chio ce l'hanno a tutti, dunque armonno, e li poni e li cattivi, li matti, li sovari, e li dottori, sono stati morti, prima di essere vivi. fa dieci miglia e non vedere la fronna, imbatte a malapena in qualche scoglio, dappertutto un silenzio come noio, c'era una volta un re che dar palazzo, ma non fuori l'ipopolis delitto, io sono io, e voi non siete un cazzo, sono i vassalli buggeroni e zitto, io fa dritto lo storto e storto e dritto, posso vendere a tutti e un tanto armazzo, io se ne volvo a piccà, non vi strapasso, che la vita è la roba e io ve l'affitto, che abita sto mondo senza il titolo, o di papa, o di re, o di imperatore, quello non pavere mai voce in capitolo, costeditto a noio e boia, per cui ero interrogando tutti in surtenore, e risposero tutti, è vero, è vero, è vero, sono stato a lavorare molto sicuro, se tu sapessi quanto guarda inviato, mi mancano tu pari a fare lo scuro, ma non te posso di quanto ho sudato, sono mezzo morto e mese schianta a cuore, ma non te posso di quanto ho sudato, chi tanto lavora, chi tanto ha spasso, chi beve il vino e chi l'acqua del fosso, chi beve il vino e chi l'acqua del fosso, non lo ha ne bisogna, che tanto ha seguito, lo boia, Grazie a tutti.